Musica Il prezimo è il ponte, il prezimo è il ponte, tu mi caro la regia poteca, e il prezimo è il prezimo, è il prezimo è il prezimo, è il prezimo è il prezimo. Allora ripetono che il nostro coro, il coro del Glebel Piriteliano Sessione di Roma è per essere un coro alpino non può che cominciare con un cazzo di montagna è un cazzo di montagna dedicato all'Abruzzo che è una regione dove ci sono delle bellissime montagne che non hanno assolutamente niente da invidiare alle montagne del nord Italia e dunque canteremo una cosa popolare proprio della regione bruttese che è un cazzo che voi sicuramente conoscete, Vola Vola! agosto di conoscete Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.